Ciao carissimi amici, è arrivato il momento del nostro incontro, della nostra riflessione. Chi comete o peccato è dal diavolo, perché o diavolo peca dal princípio. Per questo il Figlio di Dio è stato manifestato, per distruggere le opere del diavolo. Chiunque è nato da Dio não comete pecado, perché il suo seme dimora in lui. E não può peccare perché è nato da Dio. Da questo si distinguono i figli di Dio dai figli del diavolo. Chiunque não opera la giustizia não é da Dio, e così pure chi não ama suo fratello. Prima Giovanni, capítulo 3, versículo 8 al 10. Giovanni fa qui affermazioni molto importanti, ma che devono essere comprese corretamente, secondo la doutrina di Cristo, secondo la verità del Evangelho. Vedete que lui não está parlando qui de como diventare um filho de Dio, mas de como identificare um filho de Dio. Giovanni parla de como diventare filho de Dio em altri testi, né? Come ad esempio no Evangelho de Giovanni, capítulo 1, versículo 12, quando afirma: ma a tutti quelli che l'hanno ricevuto, ele ha dato il diritto di diventare figli di Dio, a quelli cioè che credono nel suo nome, che credono in Gesù. Ou ancora em questa lettera, no capítulo 5, versículo 1, quando diz que que crede que Jesus é o Cristo, é nato da Dio. Vedete que siamo diventati figli di Dio mediante la fede nella parola della vita, credendo in Gesù. Questo significa que não se diventa filho de Dio smettendo di peccare, ma si smette di peccare perché si diventa filho di Dio. E é muito importante prestare attenzione a questa verità, a questa giusta sequência in cui accadono le cose. Não é la santità o la castità che ci rende figli di Dio, ma il fatto che diventiamo figli di Dio che ti rende persone sante e pure. Prima siamo fatti figli di Dio mediante la fede in Gesù e poi mediante la fede ritivemos o Espírito Santo que te regenera espiritualmente, te santifica. É Lui que te santifica, purificando i nostri cuori, e dando-te o potere de mortificare la carne, vincere il peccato, per vivere nell'amore e nella santità. Quindi vedete che i figli di Dio non peccano não perché sono costretti dalla punizione o motivati dal vantaggio, ma perché non è nella sua natura peccare. Lui è stato cambiato, trasformato. E vede, Giovanni não está dizendo que chi diventa filho de Dio não pecará mais. É convenuto que um filho de Dio não deve pecar, não dovrebbe peccare, ma questo non significa che non possa mai peccare. Guarda che cosa dice Giovanni in questa lettera, no capítulo 1, versículo 8, ao capítulo 2, versículo 2, quando dice: se diciamo di essere senza peccato, inganniamo noi stessi, la verità non è in noi. Se confessiamo i nostri peccati, Ele è fedele e giusto da rimetterti i peccati, purificarti di ogni ingiustizia. Se diciamo di non aver peccato, lo facciamo bugiardo, e la sua parola non è in noi. Figlioli miei, io vi scrivo queste cose perché non pecchiate. Ma se qualcuno ha peccato, noi abbiamo un avvocato presso il Padre, Gesù Cristo il giusto. Ele é la propiciazione per i nostri peccati, não soltanto per i nostri, ma anche per quelli di tutto il mondo. Vede que qui Giovanni ci esorta a não peccare, ma ammette la possibilità che un figlio di Dio pechi, come fa anche in questa lettera, capítulo 5, versículo 16, quando dice: se uno vede il suo fratello commettere un pecado, vedete? Se uno vede e o suo fratello commettere um pecado que não conduca à morte, pregará e Dio lhe dará la vita. E poi aggiunge, versículo 18,
Nós sappiamo que chiunque è nato da Dio non pecca, ma chi è stato generato da Dio lo tiene al sicuro e o maligno não lo tocca. Quindi, secondo Giovanni, riusciamo a identificare chi è figlio di Dio e chi è figlio del diavolo così. Chi commette o peccato è del diavolo, ma chi non vive commettendo peccato è figlio di Dio. Pertanto, se siamo figli di Dio, não dovremo peccare. Tuttavia, porque vivemos ancora in questa carne, in questo mondo, non siamo esenti dalla tentazione. Quindi rischiamo di cadere nella tentazione e peccare. Ma se ciò accade, non significa necessariamente che tu non sei un legittimo figlio di Dio. C'è una grande differenza tra commettere um sbaglio e vivere commettendo peccato. Um filho de Deus pode pecar, mas não vive no pecado, porque não é più nella sua natura vivere no pecado. Não é normal, não é naturale per lui vivere commettendo peccato. Allora, ognuno fa ciò che è della sua natura, ciò che è suo. Pertanto, coloro que vivono commettendo o peccato sono figli del diavolo. Ma um filho de Dio, sebbene possa peccare, é diferenciado da isso. Não vive cometendo pecado, e opera la giustizia, e ama suo fratello. Que Dio ti benedica, com graça e pace, nel nome de Jesus. Amém.